E scende il cancello per Giacomo Previtali del Caravaggio Frode, seguito attaccato dal Procaffo che non lo molla, c'è il Procaffo dietro che ti mangia la ruota, la loro attenzione, bisogna accelerare arriva il Procaffo con una gamba sola, cerca di starti dietro, ma non ce la fa, non ce la fa il Procaffo in seconda posizione, nettamente staccato da Previtali che va in fuga e allora con la tabella 6-5-4 Previtali Giacomo del Caravaggio cerca l'annoimo sul caffo ormai senza fiato, è rimasto piantato il caffo in seconda linea, mentre Previtali ne ha ne ha un'attanto e allora andiamo a plantirlo sull'ultima linea per la sua, si è girato indietro, guarda che il caffo non c'era, pensavi che sarà il caffo? bravissimo, bravo, bravo, bravo